A Palermo sorgeranno quattro nuovi ospedali con il conseguente aumento del numero dei posti letto che diventerà quattro volte superiore a quello attuale. 1365 saranno nuovi. Il nuovo polo pediatrico di fondo Malatacca e l'ospedale Palermo Nord al fianco dell'attuale ospedale Cervello che sarà il polo oncoematologico della Sicilia. Poi il nuovo policlinico universitario e il nuovo civico che saranno oggetto di una profonda ristrutturazione con la demolizione di alcuni vecchi padiglioni. A decidere il Ministero della Salute che ha dato il via libera all'uso dei fondi statali destinati all'edilizia ospedaliera per un totale complessivo della spesa di oltre un miliardo di euro stanziati al 95 per cento dallo Stato e al 5 per cento dalla regione siciliana. L'accordo di programma già approvato lo scorso ottobre dal governo regionale guidato da Renato Schifani beneficirà dei fondi del cosiddetto ex articolo 20 legge numero 67 88 quasi totalmente a carico dello Stato. Una risorsa fondamentale per la sanità siciliana che ha già investito sull'ammodernamento di alcune strutture come il nuovo pronto soccorso del policlinico e del cervello ma che ha dovuto fare i conti con le proprie casse chiedendo aiuto. Ora arrivano i fondi statali, nuovi presidi sanitari puntano a moltiplicare i servizi legati all'assistenza e alla cura dei pazienti che giungeranno da tutta l'isola, a smaltire le lunghe liste d'attesa, ad incrementare l'organico facendo arrivare medici da tutta Italia, a migliorare la gestione delle emergenze e ad implementare le terapie sperimentali anche pediatriche.